I 3 punti in palio alla 10ª giornata del campionato di eccellenza sono fondamentali per la Genova Calcio e la Sestrese, ma le motivazioni sono opposte. I padroni di casa vogliono avvicinarsi ancora di più alla vetta della classifica, mentre la formazione ospite deve allontanarsi dal fondo. Dopo appena un minuto di gioco c'è la Sestrese in avanti, con Battaglia sulla destra, la mette in mezzo, ma Eragno non ci arriva. Un minuto dopo anche la risposta della Genova Calcio si risolve con un nulla di fatto, questa volta a non sfruttare l'occasione a Traverso. Partita movimentata, le occasioni non mancano e al 10° minuto ancora la Genova Calcio a provarci. Rovetta anticipa le intenzioni di Parodi. 19°, l'arbitro, burlando di Genova, fischia a rigore per il fallo di Lombardo. Il replay di Samuele Ragusa per valutare la scelta. Sul dischetto va Parodi che insacca il gol dell'1-0. La Sestrese non molla il colpo e ci prova al 28° con Leto dalla distanza, l'ennesima traversa a negargli la gioia del gol. I verdestellati stavolta vengono puniti da una bellissima punizione a giro battuta da Ilardo che vale il gol del 2-0 per la Genova Calcio. Sembra proprio non voler entrare la palla per la Sestrese che al 38° ha l'ennesima buona occasione con Tancredi che si risolve in un nulla di fatto. Allo scadere del primo tempo in avanti si mostra la Genova Calcio, il guizzo di Traverso non va a buon fine. Si passa al secondo tempo con le immagini e il montaggio di Samuele Ragusa e dopo 3 minuti c'è un altro gol della Genova Calcio, azione personale di Bennati che è l'assist per il gol di Traverso. 5 minuti dopo i verdestellati spingono, ci prova dal limite Mossetti ma non trova la rete e il numero 10 ci riprova ma stavolta c'è la traversa, sulla ribattuta c'entra il gol Venturelli. La Sestrese trova così la meritata rete al 55° e non smette di crederci e al 64° accorcia ulteriormente le distanze, raddoppio e doppietta di Venturelli. Appena prima dello scadere del 90°, l'ennesimo brivido per la Sestrese, succede di tutto in aria e la palla, colpita di testa da Battaglia, sembra quasi entrare, ma il gol del pareggio non arriva neanche stavolta. Il derby di oggi se lo aggiudica la Genova Calcio, ma il rammarico è tutto della Sestrese che oggi sul campo ha mostrato più grinta.